Ragazzacci, benvenuti o bentornati in questo nuovissimo video di Zatox Quest'oggi siamo in compagnia di Cristian Melazio alias Luigi, saluta Ciao a tutti Quest'oggi andremo a fare una partita in coppia, è la prima partita che fa Luigi Quindi vedremo se siamo in sintonia, se possiamo dire così Cercheremo di dare il massimo per fare una vittoria reale alla prima botta Io direi subito di cominciare e vedere che cacchio devo fare, giusto? Con due, io la vedo brutta, io la vedo brutta Io vado alle canoe Eh sì, però occhio, già vedo un po' di gente Eh, io non ci arrivo manco con la Codral Ok, io scendo qua, che vedo un cecchino, porco Giuda, sono un cecchino Eh, uno sta arrivando, uno sta arrivando alle canoe, attento Uno sta sicuramente muo Oh, porco Giuda, muori Oh, bello Oh, bello Ammazzato? Oh, bello Occhio, occhio, se ne è nello tuo Che falle, bravo Scusa Eh, l'avevo grepato quasi, però poi Ma ha sparato tipo Un colpo di fusione un po' di ammazzato Eh, no, ma l'avevi ammazzato perché io mi è abbattato un colpo E appunto, lo mi do Occhio, occhio, sarà costruito sopra, hanno costruito sopra Occhio, poi, poi appariranno di qua Non sveglio Una terra Uno mi ha crepato No L'altro fai te Dai, te prego, Michele, uno l'ho messo a terra Eh, Michele Sì, Michele Sì, Michele Sì, questa è la mentalità giusta Porco due Mi sa che cazzo sotto Da che si è fatta una certa Deve andare Penso che se soffia non muoio Infatti c'è troppo poca vita Ma pure io, guarda questo messo Conciugli soppone una pippa a costruire Io pure, mi seguo Questi che hanno fatto? Questi, questa lì, sono tutti No, dai, c'è credo Mannaggia La puttana Ho pure cascatato No, porco due Ma che davvero Sto a farsa lì, carcola Michele, mi devi dare una mano? Eh, lo so Sono lontano però Io non li vedo No Dai, Michele, uno, Michele Dove sta? Eh, ha preso il trappolino, Michele Ce l'hai dietro Ce l'hai sotto Ce l'hai dietro No, porco due Non ce l'ho fatta Che palle Qua va, sta a 32 Non ce l'ho fatta Oh, vedo qualcosa di Viola Qualcosa di Viola Oh, è pieno di armi Sì, cazzo Sì, è... Fugge la pompa Che, cara Vabbè, che c'è fai, è bravo E' stato uno dentro Sì, ce l'hai uno davanti Guarda come sta a sartellare Ho detto, metti il pompa Lì, quello, coppito Vabbè, che pippa Non mi ha commesso a corto, guarda Quello, mi ha cambiato, Michele Guarda, Michele E' mo' amico suo? Cod'è pippa, che sei io Oh, luttiamo giù Stiamo ponendo il tifo Viglio Vabbè No, ma sta a fare serio Ma dove sta? Cioè, ma come ti ho accorto Ma voi con 32 Ce ne devi scagliere, sì Lo so Ma stai da sopra, Michele Michele, stai sopra, Michele L'ho visto, compa Ciao, Michele Stai un po' giù Stai buttato, Michele E fai qua Mi hai toccato dietro Perché tu Stai qui qui sotto Comparo, lo sto trovando Che cazzo? Oddio No, stai su, però, Michele È bene che stiamo, no? Michele Stai su, ma è bene Ma adesso Ciao, Michele È battuto, Michele L'hai fatto, l'hai fatto? È chiesa dentro, purello Quello No, no, porco 2 Ma è stato appena lo scudino Ma proprio qua Ma che cazzo, però Beh, ragazzi Quindi il video di oggi Si può concludere Qua abbiamo fatto Ma la figura del merda Se il video vi è piaciuto Vi ricordo di lasciare Un bel like Commentare, condividere E iscrivervi al canale Se ancora non l'hai fatto Ringrazio Christian e Luigi Per essere stati in mia compagnia E noi ci vediamo Al prossimo video Beh, ragazzi